Esprimiamo ovviamente la nostra piena solidarietà agli esercenti e ci auguriamo che non siano episodi collegati al malessere che si sta impadronendo dell'opinione pubblica nei confronti degli esercenti, che vengono spesso e ingiustamente additati come responsabili degli assembramenti. Il momento storico è delicato, la paura legata all'emergenza sanitaria, le tensioni sociali sfociate con le misure inserite negli ultimi DPCM e la rabbia che esplode nei social vedendo le immagini di folle nelle piazze sedute ai tavolini dei bar. C'è preoccupazione tra i gestori dei locali padovani dopo il raid incendiario di lunedì notte, una preoccupazione che si aggiunge ai timori di nuove restrizioni che potrebbero arrivare dopo le foto degli assembramenti che ci sono stati sabato in alcuni bar di Piazza delle Erbe. Purtroppo, ripeto, ci troviamo di fronte a dei comportamenti davvero incivili da parte delle persone e gli esercenti sono i primi a subire questi cattivi comportamenti, anche perché spesso e volentieri ne va di mezzo direttamente l'attività. È chiaro e vogliamo sottolineare che gli esercenti non hanno assolutamente nessun interesse affinché davanti al suo locale vi sia assembramento di persone. Giuste le strigliate ai cittadini da parte del sindaco di Padova Sergio Giordani e del presidente della regione Veneto Luca Zaia, perché facendo così si rischia di passare da zona gialla a zona arancione. Quello che a noi invece non sta bene è additare i pubblici esercizi come unici colpevoli. Quando ci sono i clienti seduti si riesce a gestire tramite il posizionamento dei tavoli e delle sedie. Il problema è quando ci sono le persone in piedi. In quel caso l'esercente, non essendo un pubblico ufficiale, non ha assolutamente nessuna possibilità di spostare, di mettere le mani addosso ai clienti, può solo invitarli a rispettare quelle che sono le regole del distanziamento interpersonale.